Con Torino e Bari, Venezia è stata tra le prime città italiane a scegliere il rispetto per gli animali anche a Capodanno. Già da alcuni anni l'amministrazione comunale emette un'ordinanza che vieta i cosiddetti giochi pirici, ovvero petardi, razzi e altri materiali esplodenti, che come noto producono effetti devastanti non soltanto in cani e gatti, ma anche negli animali delle stalle e nei volatili. L'ente nazionale protezione animali valuta che siano circa 5.000 le bestiole che muoiono ogni anno per lo spavento dei botti. Relativamente al San Silvestro 2013, a Venezia il divieto non è ancora stato rinnovato, per questo le associazioni animaliste cappeggiate da Vegan di Cristina Romieri invitano la polizia municipale a vietare anche quest'anno i botti e magari, prendendo spunto dal sindaco di Bari, vietarne coerentemente anche la vendita. Meglio divertirsi senza terrorizzare o mettere in pericolo altre creature.